ti hai fatto la pipì, ma si fa la pipì addosso? Guarda, Danny. Dai, Danny, mangiala, forza. Mati, arriva la mamma. Arriva la mamma. Mati, amore. Amore, cosa c'è? Smarty, cosa ci fai qui? Aspetta che devo portare Mati a nanna. La pipì. Devi far pipì? Ho fatto la pipì. Come hai fatto la pipì addosso? No, Smarty, ti sei bagnata tutte le mutandine. Ma dov'è che l'hai fatta? Te lì in corridoio? Sì. Smarty! Ma guarda, Smarty, hai fatto la pipì. Ma si fa la pipì addosso? Non si fa, l'ho fatta tutta, mamma. Come tutta, Smarty? Dai, ma adesso da un po' che usi il vasino. No, no. Sì, Smarty, ma non ti sei ricordata di andare sul vasino? Non tanto. Non tanto. Vabbè, dai, pazienza, adesso ci cambiamo, ok, Ok. Smarty? Ok, devi fare altro? Vuoi andare sul vasino lo stesso? Forse Forse no, forse sì? no. No, sei sicura? Sì. Va bene, allora cambiamo le mutandine tra poco, ok? Sì. Aspetta che porto però a letto Mati, ok? Che stanca. Eccoti qua, Matti. Eccoti qua, nonna, amore. Sei pronta? Per riposarti ancora un po'. Secondo me qui qualcuno dormirà un bel po' prima di cena. Matti, chissà se ti sveglierai per mangiare o se ti chiamerà la mamma. Dai, dai che andiamo a nanna, forza. Forza, polpettina, su, sdraiati. Vieni qua. Oh, eccoti, amore. Nel lettino, ecco. Amore, riposati. La mamma è qui vicino, eh? È in bagno con Smarty che ha fatto la pipì addosso. Ok, Matti? Amore. Vieni, Smarty, dai, forza, cambiamo queste mutandine. Aiuto. Aiuto, dai, sdraiati. Smarty, non ci stai più su questo fasciatoio, amore. Oh, mamma mia, guarda che disastro, Smarty, dai, sei grande ormai, su. Dai, Smarty, forza, qui, dai. Dai, mettiamo le mutandine nuove tra poco. Forza, giù. Dai, su, Smarty, mutandine pulite, forza. Forza, anche Danny faceva la pipì. Ma Danny ha il pannolino, amore. Dobbiamo ancora toglierlo a lui. Tu non hai il pannolino. Sì. Sì, no, non ce l'hai il pannolino, Smarty. Hai le mutandine. Devi ricordarti di venire sul vasino. Non è che Danny fa la pipì, allora la fai anche tu, eh? Nelle mutandine. Vieni di qui sul vasino. Sarà più facile quando anche lui avrà le mutandine, Anche la cacca. eh? L'ha fatta? No. Ah no. Dai, forza, Smarty, su! Cosa fai, Danny? Giochi col camion? Bellissimo! È il camion di Danny quello? Bellissimo, Danny! Arancione? Arancione, Eh sì, è proprio arancione, vediamo un po' meglio com'è. Wow, ma è bellissimo! Orso. È di orso o è di Danny? Danny, orso. È di Danny e anche di orso. Tattinilo! Ma che bella la parte della schiacciasassi qui! Sai cos'è la schiacciasassi? Ma sei sicuro di saperlo? Schiacciasassi! Schiacciasassi, dillo bene! Ma qua orso? Spiaggiato? Orso. Oh, povero orso, sta dormendo? Mendorso, Mendorso è un po' malese. Ah, vuole la maionese, guarda, ci scommettevo, Danny. Ci scommettevo. No, niente maionese adesso. Mi dispiace, niente maionese. No, Danny, non farti venire strane idee. Dov'è Smart? Di là? Ok, dai. Tu stai qui a giocare col camion. Danny, mi raccomando, eh. Smarty, ma cosa stai facendo, amore? Ecco Matti. Amore, Mati sta riposando. Vedi che è nel suo lettino. Sta riposando. Mamma, Matti. No, amore, non svegliarla. Smarty,
Smarty? Smarty, amore, dai, via da lì. Perché sei qui? Ma ti sta dormendo. Volevo Matti. Amore, ma ti devi riposare. Sta ancora dormendo, Smarty, è tanto stanca. Non dobbiamo disturbarla, dobbiamo lasciarla riposare. Dormire. Tra poco è ora di cena, chissà se si sveglierà. Ma nel caso io la lascio dormire, del resto mi hanno consigliato così. Deve proprio riposarsi tanto tanto. Tanto. Smarty, amore, è molto carino da parte tua voler parlare con la tua sorellina, voler stare con lei, però lei adesso deve dormire. Smarty, dai, via dalla culla, amore. Ma dai, perché? Io volevo solo un pochino parlare. Lo so, Smarty, amore. Tu sei stata carinissima, infatti. Però cosa ti ha detto la mamma? Che Mati deve? Deve dormire, perché è stanca. È stanca, esatto, Smarty, è tanto stanca. Sai, è appena tornata a casa, poi è stata un po' in ospedale, insomma. Deve riposarsi. E dopo quando? Quando si veglia parla? Non lo so, amore, questo non lo sappiamo, ok? Però te l'ho detto, dobbiamo pazientare e sperare che Mati stia bene, ok? Non sta tanto bene. Sta bene, però sei tanto spaventata, eh? Cosa c'è, Smarty? Ti dà fastidio la scarpina? Si è acciata. Si è slacciata, forse? Acciata. Si è slacciata, aspetta, te la laccio io, amore. Ok. La mamma deve iniziare a preparare la cena. Tu vuoi mangiare... Cosa vuoi mangiare? La carnina? No, non la carnina. Non la carnina. Vuoi mangiare la pasta? La pasta. Danny, va bene la pasta anche per te? Sì. Yeah. Ok, dai, passa per tutti allora. Ok, cerchiamo la pasta dei piccolini. Allora, vediamo un po'. Quale vorranno mangiare? Forse questa con gli animaletti. Ok, prendiamo una bella pentola. Mettiamo il coperchio così bolle prima. Ok, allora, prepariamo la tavola intanto per Smarty e Danny, visto che Smarty sta ancora dormendo. Allora sì, Danny si metterà qui. Perfetto, bicchiere, forchettina. E invece qui sarà Smarty, bicchiere e forchettina anche per lei. Ed ora non resta che aspettare. Smarty, sei pronta per la pappa? Danny? Eccoti qua. Vai, Danny, seduto bene? Bravo. No, Danny, no. Come no? È ora di mangiare, Danny, forza. Vieni, Smarty. Ok, siediti bene? Bravissima, ok. Sei comoda? No. Come no? Danny, amore, la bavaglia, aspetta. Oh, no. Come no? No. Vuoi sporcare la tua bellissima felpa con la batteria? La tua felpa rock? No. E allora, Smarty, anche tu. Vieni qua, signorina. No, dai. No, Smarty è molto grande. Smarty è molto grande? Sì, è pronto. È pronto, Smarty. Guarda, guarda che bella questa pasta. Adesso la condisco e poi la porto. Sugo, è col sugo? Sì, Smarty, è con un sughetto nuovo buono buono, ok? La pasta pronta? Sì, è pronta, amore, è pronta. Smarty, questa è per te, amore. Danny, anche la tua pasta. Mamma mia, è tanta la pasta. È tanta, Smarty? Sì, è tanta. Non fa niente, Smarty, tu inizi a mangiarla, poi quando sei piena basta. Ma non hai neanche cominciato, dai, prendi la forchetta. Ecco qua, guarda. Prendiamo un elefante? Un elefante? Questo? Ma che bravo, Danny, bravissimo che mangi da solo. Com'è, buona? Mia, buona. Buona? Mia, ma è orso? Non so, Danny, sarà di là, per adesso mangiamo, ok? Non c'è maionese. No, Danny, non c'è la maionese, dai, mangia questa che è una bella pasta condita, su. Questa, Danny. Dai, Danny, mangiala, forza. Guarda, così, Danny, lascia. Lascia un po'. Bravo Danny, bravissimo. Mettiti bene dritto, ok. Guarda, è qua, qua la forchettina. Ci arrivi? Oh, ecco. Brava Smarty, amore, stai mangiando da sola anche tu? Sì, come Assil.
amore, ti ricordi? Sì, quando andiamo all'asilo? Non lo so, Smarty, amore. Non vuoi ancora pasta, Smarty? Basta. Basta, ma guarda che non c'è nient'altro, Smarty. Se non mangi questa si può fare la nanna. Sono bene. Beh, se non altro Danny mi dà soddisfazione, ha quasi finito la sua pasta. Vieni, amore. Prendiamo un bel pigiamino per Smarty. Smarty, dai che tra poco si va a far la nanna. Questo di Snoopy. E per Bluby, vediamo un po'. Magari questa tutina che è piuttosto calda, direi che è perfetta per lei stanotte. Qualcuno qui è pronto a mettere il pigiamino? Dai Bluby, che non possiamo fare la nanna stanotte con questo vestitino. Chi è questa bimba? È Bluby questa bimba piccolina, piccolina. Sotto mettiamo la magliettina con le maniche lunghe. Lo so, Bluby, anche la mamma non vede l'ora che faccia un pochino più caldo. Un piedino, due piedini. Quasi fatto, Bluby? Quasi fatto, amore. Amore. Danny ce l'ha già il pigiama. Sì, amore, l'ho messo prima di te. Perché? Perché lui è arrivato dalla mamma prima di te, tu dov'eri? Di là con Pony. Vuoi andare a dormire? No. Perché, Smarty? Perché voglio giocare con Pony, ecco. Ecco, magliettina messa. Adesso mettiamo anche i pantaloni, poi sei pronta per andare a nanna. Ok, è ora di andare a nanna anche per la mamma. Ah, che giornate. Stai facendo la nanna? Sì, ma ti sta proprio dormendo. Si vede che è molto molto stanca. Lasciamola dormire. Smarty, piano, Mati, arriva la mamma. Arriva la mamma. Mati, amore. Amore, cosa c'è? Cosa c'è? Hai avuto un incubo? Mati, amore. È qua la mamma, è qua la mamma. Ti porto a fare la nanna nel lettone, amore. Matti, ti sei spaventato tanto? C'è qua la mamma adesso. C'è qua la mamma, non devi avere paura di niente, ok? Dai, sei con la mamma, ok? Dai, vieni nel lettone, Matti. Hai dormito così tanto, amore. Dai, non dici niente. Non dici niente ancora. Non vuoi dire alla mamma cosa ti ha spaventata? Hai fatto un brutto sogno. Matti, un incubo, amore. Non ti preoccupare, non ti preoccupare. C'è la mamma adesso. Dai, vieni con la mamma, Matti. Vieni qua, portiamo anche la copertina, amore. Oh, Issa. Eccoci qua, Matti. Eccoci qua, amore. Tieni stretto il tuo bubù. Stretto, stretto, stretto. Matti, cucciola. Adesso stai qua con la mamma. Tranquilla, amore, tranquilla. Matti, adesso ci copriamo un po', eh? Ok. Hai freddo, amore? Ma hai fame magari? Hai anche fame, Matti? Vuoi mangiare? No? Sicura? Non hai mangiato niente a cena, amore? Non è proprio da te. Cucciola. Matti, vuoi il ciuccio? Guarda. Tieni. Ecco. Oh, povera piccola Matti. Non hai più sonno? Mi sembri bella sveglia, Matti. Sì, non hai più sonno? Allora possiamo leggere un bel libro. Che ne dici? Un bellissimo libro. La casa in fondo al viottolo. Storia di una casa di bambole. Dai che guardiamo insieme le figure. Ok, finalmente addormentata. Direi che fai la nanna qui, Matti, eh? Qui con la mamma. Sì. Adesso ti metto dall'altra parte, Matti.